L'Associazione Provinciale Cuochi e Pasticceri di Agrigento oggi una prova pratica per realizzare l'agnello pasquale di Favara e l'uovo di Pasqua, ovviamente, no? La manifestazione si tiene qui al Niccolò Gallo all'Enogastronomico. Ecco, parliamone con gli attori principali. Oggi abbiamo messo in atto il primo tassello del protocollo d'intesa che abbiamo stipulato tra la scuola Niccolò Gallo e l'Associazione Provinciale Cuochi e Pasticceri di Agrigento, con questo progetto meraviglioso dove andiamo a portare uno dei prodotti d'eccellenza della nostra provincia per quanto riguarda la pasticceria, che è l'agnello pasquale di Favara, dove ci dà la possibilità di far manipolare ai ragazzi una materia prima che ha avuto dei riconoscimenti a livello della Comunità Europea. Infatti il pistacchio del Raffadale ha avuto la DOP e quindi per noi è un'opportunità di crescita professionale per i nostri alunni, farli prestare in questi progetti che abbiamo condiviso con l'associazione Cuochi, perché abbiamo un unico intento, quello di formare il futuro professionista che possa trovare uno sbocco di lavoro immediato, dimostrando di avere delle alte competenze. Parliamo invece di questo agnello pasquale e dell'uovo di Pasqua. Sì, io intanto ringrazio anche l'Associazione Cuochi e Pasticceri di Agrigento per avermi coinvolto in questa bellissima iniziativa. Io sono responsabile dei pasticceri di Agrigento e oggi abbiamo realizzato qua con i ragazzi delle uova di Pasqua fatte con il cioccolato fondente, cioccolato al latte. Gli abbiamo trasmesso anche questa passione, abbiamo fatto anche del temperaggio del cioccolato e poi un gruppo di ragazzi hanno voluto partecipare anche a fare dei cigni in pasta di zucchero, dei pulcini, comunque abbiamo fatto un progetto. Ma il segreto brevemente che sicuramente vorranno sapere le persone che cucinano da casa, che ci vedono, ecco, come fare diventare l'agnello pasquale buono. Allora, ha una ricetta segreta, tra cui è una ricetta segreta che anche io tramando da mia nonna, in cui sto portando avanti anche nella tradizione ai miei figli. È una ricetta particolare, però i due elementi più importanti sono il pistacchio di Raffadale, che ormai è un prodotto riconosciuto dalla Comunità Europea, DOP, e la mandorla siciliana, e poi lo zucchero. Questi sono gli elementi più importanti, e poi giustamente ogni pasticcere abbiamo la nostra dose particolare, ma una dose segreta che tramandiamo dal figlio al nipote, dal nipote a qualsiasi ragazzo che riusciamo a portare. In questo caso qui all'Enogastronomico Gallo, ovviamente, no? Sì, sicuramente sì. Qua c'è i ragazzi che magari stanno con le proprie mani, stanno realizzando l'agnello pasquale di Favara e anche l'uovo di Pasqua. La nostra associazione ha l'obiettivo quello di formare i ragazzi, infatti oggi siamo sia al Niccolò Gallo che a Favara. Abbiamo un progetto per quanto riguarda l'agnello pasquale e le uova di Pasqua, siamo stati sia a Bivona sia a Sciacca, a Lampedusa addirittura, in tutte le scuole alberghiere abbiamo trasmesso proprio queste preparazioni importanti. Il nostro dovere è quello, oltre che la formazione dei ragazzi, anche di fare i prodotti del territorio, valorizzare sempre di più i prodotti del territorio. In questo caso abbiamo utilizzato per l'agnello pasquale il pistacchio del Raffadale, che ormai è diventato un prodotto doppio, di origine protetta. Perfetto. Oltre a questo stiamo valorizzando la mandorla che si coltiva nella Valle dei Templi, è molto particolare, ok? E questa qui facciamo la parte interna col pistacchio e la parte esterna con la mandorla. Siamo molto soddisfatti perché tante aziende ci seguono, tante aziende ci vanno come sponsor, e questi sono i risultati della nostra passione, non fatica, non la voglio chiamare fatica. Okay? Mentre per l'uovo di Pasqua, ecco, quale consiglio dare per farlo a casa, insomma, che tipo di
cioccolato sare, cacao, non so, mi dica. Sì, allora io ho il consiglio do è quello di utilizzare diciamo, un cioccolato al 50%, ok? Ma il segreto è il temperaggio si deve fare lo shock termico del cioccolato, così in questo modo si castellizza tutto e abbiamo diciamo, l'uovo di Pasqua, ma ci vuole un po' di esperienza. Forse è meglio comprarlo. No, provarci, magari diciamo venire da noi quando facciamo i corsi, magari noi poi li pubblichiamo e quant'altro. Innanzitutto diciamo, questi dolci rappresentano la Pasqua, io auguro a tutti diciamo, una buona Pasqua, una serena Pasqua a tutti, ok? E nel tavolo di Pasqua non fate mancare l'agnello pasquale perché è la nostra tradizione, sono i nostri prodotti, è giusto che noi diciamo, io preferisco l'agnello alla colomba pasquale, perciò ho detto tutto. Ascoltiamo ora uno dei ragazzi che ha assistito alla preparazione sia dell'uovo pasquale che dell'agnello pasquale di Favara. Una impressione? È un'esperienza bellissima, si fanno tante cose e Maestro Mangione ci ha trasmesso una possibilità anche di mettere le mani in basso facendo queste cose. Quindi un grazie a loro, al professor Antonelli. È una bellissima cosa. È una bella esperienza, impariamo cose nuove, ci aiuta a crescere anche nel nostro campo. Bello, da rifare molte altre volte anche con altre festività. Insomma, lo farai tu l'agnello pasquale a casa o no? Questo vogliamo sapere. Si potrebbe fare.